Patto non lo dici, non all'infezione del tutto Croisi è saluto! Guarda il mio Dio, guarda il sole Guarda il mio ragazzi! Guarda il suo走! Guarda il Dragons, guarda il suo pò, roba il piede! Scusate lui, guarda il Dr. Siamo con il piede! Oh, che c'è! Oh, che c'è! Ok! Che c'è il spoiler così tanto? Grazie per la visione! Grazie per la visione!